Già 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 Marzo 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 Importante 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 Trova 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 Continua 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 Apprezzare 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 Passatempo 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 celebrare crepa grotta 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 già marzo marzo importante importante trova trova continua continua apprezzare apprezzare passatempo passatempo celebrare celebrare crepa crepa grotta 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 sabbia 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 gattino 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 doppia dove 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 호� d Disegnare Stanco Stanco Generalmente Generalmente Condividere Condividere Hanke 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 Ritorno Ritorno Sabbia Sabbia Gattino Gattino Coppia Coppia Dove Dove Disegnare Disegnare Stanco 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 Hanke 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 Seguire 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 Nessuno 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 Riempire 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 Xilofono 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 Passo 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 Chiodo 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 Perché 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 Prezioso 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 Cioccolato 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 Seguire Seguire Nessuno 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 Xilofono Xilofono Passo Passo Chiodo Chiodo Perchè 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 Prezioso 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 Cioccolato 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 Vista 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 Dimenticare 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Intelligente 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 Rumoroso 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 Stupido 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 Leggere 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 Parecchi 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 Meravigliarsi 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 Vista Dimenticare Dimenticare Mal di stomaco Mal di stomaco Intelligente Intelligente Rumoroso Rumoroso Stupido Stupido Leggere Leggere Parecchi Meravigliarsi Meravigliarsi Conservare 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 Ottavo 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 Rotolo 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 Diplomato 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 Stagno stagno scienza avviso avviso miracolo miracolo medicina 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 fazzoletto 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 conservare conservare ottavo ottavo rotolo rotolo diplomato diplomato stagno stagno scienza scienza avviso avviso miracolo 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 medicina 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 fazzoletto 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 scalata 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 limita difronte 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 limite da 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 portare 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 posare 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 Stazione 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 Capitano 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 Amichevole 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 Arrabbiato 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 Scalata Scalata Di fronte Di fronte Limite Limite Da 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 Portare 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 Posare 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 Stazione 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 Capitano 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 Amichevole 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 A buon mercato Disco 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 Luminosa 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 Minuscolo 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 Ombrallo Ombrallo Ombrello Ombrello Pezzo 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 Palazzo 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 Pigro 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 Gusto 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 Morto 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 A buon A buon Mercato A buon Mercato Disco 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 Luminosa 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 Minuscolo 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 Ombrallo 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 pezzo pezzo palazzo palazzo pigro pigro gusto morto morto quotidiano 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 nervoso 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 tesoro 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 noyoso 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 nulla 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 progettista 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 aumentare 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 Tutti e due. Tutti e due. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Fuga. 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 Quotidiano. Quotidiano. Nervoso. Nervoso. Tesoro. Tesoro. Noioso. Noioso. Nulla. Nulla. Progettista. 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 Aumentare. Aumentare. Tutti e due. Tutti e due. Linea zigzag. Linea zigzag. Fuga. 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 Spingere. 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 Splendere. Splendere. Differenza. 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 starnuto bloccare corto corto macchina macchina in giro in giro in giro incidente incidente movimento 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 spingere spingere splendere splendere differenza differenza starnuto starnuto bloccare bloccare corto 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 macchina macchina in giro in giro in giro incidente incidente movimento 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 amaro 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 questo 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 è presto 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 guai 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 lavanderia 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 mente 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 incontro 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 giunghila ricco ricco vicino di casa amaro questi presto guai lavanderia lavanderia mente mente incontro incontro giungla giungla ricco ricco vicino di casa vicino di casa magnete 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 eccitare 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 questo questo silenzioso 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 avventura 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 fredda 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 soffio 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 rispetto risppetto risotto rispetto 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 Al di fuori. Magnete. Magnete. Eccitare. Eccitare. Questo. Questo. Silenzioso. Silenzioso. Accedere. Accedere. Avventura. Avventura. Fretta. Fretta. Soffio. Soffio. Rispetto. Rispetto. Al di fuori. Al di fuori. Tradizionale. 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 Museo. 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 Sembrare. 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 Fornitura. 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 Vela. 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 Cerchio. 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 Pettine. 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 Così. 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 Buio. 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 Dentro. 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 Tradizionale. Tradizionale. Museo. Museo. Sembrare. Sembrare. Fornitura. Fornitura. Vela. Vela. Cerchio. Cerchio. Pettino. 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 Dentro Indossare Preferire Preferire Sangue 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 Scusarsi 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 Popolare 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 Poesia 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 Dietro Dietro A D Di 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 Momento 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 Loro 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 Poesia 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 L'oro. L'oro. Globo. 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 Marmellata. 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 Giapponese. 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 Vita. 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 Elicottero. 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 Deve. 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 Università Metà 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 Attraverso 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Globo Globo Marmellata Marmellata Giapponese Giapponese Vita Vita Elicottero Elicottero Deve Deve Università Università Metà Metà Attraverso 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 Di chi? Di chi? Noi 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 Decidario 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 Sudarsi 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 sedersi conoscere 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 paura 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 sopra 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 roccia rocce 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 lotto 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 ottenere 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 strisciare noi desiderio sedersi conoscere paura sopra roccia roccia lotto ottenere ottenere strisciare strisciare grido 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 pure data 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 assistere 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 ingegnere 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 Mostrare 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 Contenere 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 Fiducia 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 Maniera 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 Lupo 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 Grido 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 Pure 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 Data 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 Assistere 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 Ingegnere Ingegnere Mostrare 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 Contenere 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 Fiducia Fiducia Maniera Maniera Lupo Lupo Box auto Box auto Box auto Box auto Appartenere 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Dolce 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 Programma Altro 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 Congratulazione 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 Guida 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 Costruire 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 Moto Dolce Programma Programma Altro Altro Congratulazione Guida Guida Costruire Costruire Primo Capire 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 Lavoro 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 Angelo Sveglio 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 Castello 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 Citare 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 Patata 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 Ambulanza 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 Sve Se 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 Frustrare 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 Capire Capire Lavoro Lavoro Angelo Sveglio Sveglio Castello Castello Citare Citare Patata Patata Ambulanza Ambulanza Se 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 Frustrare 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 Famoso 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 Abbastanza Contro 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 Dentifricio Dentifricio Bisogno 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 Anche Anche si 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 come allievo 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 pellacanestro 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 film film famoso famoso abbastanza abbastanza contro contro dentifricio dentifricio bisogno bisogno anche se anche se come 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 allievo allievo pellacanestro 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 sposare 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 sciopero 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 favore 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 flu linguaggio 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 maniglia maniglia taglia pubblico ulteriore ulteriore tosse sposare cucina sciopero favore linguaggio maniglia taglia taglia pubblico pubblico ulteriore ulteriore mai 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 serratura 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 cura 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 esprimere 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 drogheria utile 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 entrata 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 volere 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 sentire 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 campo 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 mai mai serratura cura cura esprimere esprimere drogheria drogheria utile utile entrata entrata volere volere sentire sentire campo campo insieme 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 odiare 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 tra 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 affamato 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 car insomma msola s msola una volta una volta una volta una volta francese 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 polvere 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 qualunque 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 insieme insieme odiare odiare perfezionare perfezionare tra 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 affamato affamato mensola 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 una volta una volta francesa francese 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 polvere polvere qualunque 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 Arachide Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Bene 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 Undicesimo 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 Simpatico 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 Isola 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 Che cosa Che cosa Trascorrere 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 Vincitore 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 Arachide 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ultimo Ultimo Simpatico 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 Isola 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 Tanti La Ospedale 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 Orrompere O rompere. O rompere. O rompere. Aderire. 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 Confortevole. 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 Perdona. Perdona. Perdono Perdono Colla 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 Abitudine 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 Difficile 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 Stare servire ospedale orrompere aderire confortevole perdono colla abitudine difficile difficile soleggiato soleggiato servire servire certo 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 circo circo liscio liscio moderno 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 rubare significare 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 Pratica Sacco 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 Ogni Spazzare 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 Fortunato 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 Certo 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 Circo Circo Liscio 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 Moderno Moderno Significare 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 Pratica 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 Sacco Sacco Fortunato Ogni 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 Spazzare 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 Fortunato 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 Passaggio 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 Sesto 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 Intelligente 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 Parite Parete Vario Causa Preferito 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 Solo Solo Creare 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 Pesante Pesante Passaggio Passaggio Sesto Sesto Intelligente Intelligente Parete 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 Vario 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 Villaggio Villaggio Persona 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 Mercato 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 Velocemente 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 Pensare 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 Lagro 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 Discutere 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 Delizioso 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 Diverso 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 Solitario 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 Persona Mercato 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 Velocemente Velocemente Pensare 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 Lago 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 Discutere Discutere Delizioso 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 aspettarsi suolo suolo vertiginoso vertiginoso lingua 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 Straniero Dolori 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 Maleducato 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 Insetto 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 Perdonare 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 Lacrima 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 Aspettarsi Aspettarsi Suolo Suolo Vertiginoso Vertiginoso Lingua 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 Straniero Straniero Dolori Dolore Dolore Maleducato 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 Insetto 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 Perdonare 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 Lacrima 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 Crescere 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 Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Mezzo Mezzo Lamentarsi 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 Terribile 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 Cinese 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 Accanto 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 Linea Linea Scegliere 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 Mal di denti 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 Crescere Crescere Cartone animato Cartone animato Mezzo Mezzo Lamentarsi Lamentarsi Terribile Cinese Accanto Linea Linea Scegliere Mal di denti Mal di denti Generale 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 Giro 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 Confuso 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 Aspettare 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 Aspettare, potrebbe, potrebbe, potrebbe. quale, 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 strano, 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 strano. strano scogliattolo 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 salato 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 generale generale giro giro comunque comunque confuso confuso aspettare aspettare potrebbe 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 quale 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 strano strano scogliattolo scogliattolo salato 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 con tanti con tanti con tanti con tanti con tanti con tanti Mal di testa. Forma. Olio. Olio. Ragno. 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 Corretta. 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 Fra. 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 Pazzo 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 Erba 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 Diffusione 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 Contanti Contanti Mal di testa Mal di testa Forma Forma Olio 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 Ragno Ragno Corretta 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 Fra Fra Pazzo Pazzo Erba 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 Diffusione Diffusione Raccogliere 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 Mordere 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 Sbuciare Sbucciare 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 VACANZA VACANZA VOLONTÀ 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 ORDINE LADRO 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 SPESSO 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 TEATRO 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 RACCOGLIERE RACCOGLIERE MORDERE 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 SBUCIARE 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 FALLIMENTO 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 MORDERE VOLONTÀ MORDERE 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 Teatro Due volte Due volte Due volte Due volte Cravatta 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 Guarbaroba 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 Fissare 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 Timido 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 Ragazzo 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 Proprio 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 Passato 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 Proprio Proprio pilota pilota due volte due volte cravatta cravatta guardaroba guardaroba fissare fissare timido timido ragazzo ragazzo azienda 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 proprio proprio passato passato pilota pilota tirare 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 presto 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 bagno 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 senza senza trane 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 tonno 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 introdurre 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 spiegare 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 dinosauro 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 Calma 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 Tirare Tirare Presto Presto Bagno Bagno Senza Senza Trane Trane Tonno Tonno Introdurre Introdurre Spiegare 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 Dinosauro Dinosauro Calma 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 Da qualche parte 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 Genitori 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 Smussato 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 Misurare Qualcosa Qualcosa Poteva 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 Raccontare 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 Dovere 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 Primestre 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 Soggetto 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Genitori Genitori Smussato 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 Misurare Misurare Qualcosa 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 Poteva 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 Raccontare Raccontare Poteva giovane capace viaggio doppio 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 natale natale insegnare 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 obiettivo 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 appena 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 settimo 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 giovane giovane capace capace viaggio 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 doppio doppio natale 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 martello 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 insegnare insegnare obiettivo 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 grazie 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 scacchi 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 saldi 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 oceano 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 regalo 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 genere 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 ancora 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 sembra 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 graziare graffiare onesto onesto scacchi scacchi dividere dividere saldi saldi oceano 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 Ancora Febbre Febbre Cittadina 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 Diligente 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 Parimento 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 Pavimento Cartello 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 DARE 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 Grado Prendere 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 rosa palestra palestra scambio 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 cittadina cittadina diligente diligente pavimento pavimento cartello cartello dare dare grado prendere prendere rosa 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 palestra palestra scambio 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 guadagno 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 un altro Un altro Un altro Un altro Pace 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 Spiagge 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 Interessante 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 Meglio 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 Ruvido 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 Ignorare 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 Nascondere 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 Attento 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 Guadagno Guadagno Un altro Un altro Un altro Pace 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 Spiaggia Spiaggia Interessante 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 Meglio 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 Ruvido Ruvido Ignorare Ignorare Nascondere Nascondere Attento Imbarazzato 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 Permettere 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 Signore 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 Secondo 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 Pacco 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 Corsa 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 Salvare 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 Vasto, metallo, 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 pulito, pulito, pulito. Imbarazzato, imbarazzato, permettere, permettere, signore, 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 secondo, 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 pacco, pacco, corsa, corsa, salvare, salvare, vasto, vasto, metallo, metallo, pulito, pulito, dito, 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 piatto, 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 chiaramente, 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 rifiuto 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 bolla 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 riparazione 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 Mossa A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Dizionario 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 Gettare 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 Dito Dito Piatto Piatto Chiaramente Chiaramente Rifiuto Rifiuto Bolla Bolla Riparazione Riparazione Mossa Mossa A voce alta A voce alta Dizionario Dizionario Gettare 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 Colpa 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Il quarto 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 Paio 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Capitale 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 Comico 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 Ascolta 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 Abbraccio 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 Colpa Condanna, frase Condanna, frase Il quarto Il quarto Paio Paio I soldi I soldi Capitale Capitale Comico Comico Ascolta Ascolta Abbraccio Abbraccio Discorso Discorso Polpo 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 Irritato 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 Miente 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 Aspro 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Contare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Zona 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 Premio Premio Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Polpo Polpo Irritato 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 Niente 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 Aspro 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 Maggior parte Maggior parte Sere In prestito Sare Compagior parte Premio. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Durante. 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 Costa. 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 Filato. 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 Male. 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 Ristabilire. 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 Privato. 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 Caro Tavolo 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 O O O O Giornale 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 Durante Durante Costa Costa Filato Filato Male Male Ristabilire Ristabilire Privato Privato Caro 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 Tavolo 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 Caro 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 Coca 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 dormire immagine immagine spazio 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 classe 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 prestare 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 copia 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 taxi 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 coca-cola coca-cola dormire dormire immagine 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 spazio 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 classe parte classe attrape classe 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 Prestare Prestare Copia Copia Taxi Storia Storia Credere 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 Coraggio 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 Secolo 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 Diventare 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 Pericoloso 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 Essere d'accordo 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 Paradiso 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 ESCURSIONI A PIEDI IMPAURITO IMPAURITO PERDERE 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 CREDERE CREDERE CORAGIO CORAGIO SECOLO SECOLO DIVENTARE DIVENTARE PERICOLOSO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO PARADISO ESCURSIONI A PIEDI ESCURSIONI A PIEDI IMPAURITO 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 PERDERE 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 PERDERE